Pronti? 1, 2, 3. Sembra buona la prima con la velocità da parte di Follia NP che prende subito la testa nei confronti di Evita Nobel all'esterno dell'Alba, poi Ferragnez. Quindi l'errore di Empireo sulla prima curva, poi ancora Einstein Grad, quindi mano a mano Dandy De Godrel e l'Eboro di R che precede Danielino, Enea SL ex Lonindal. Follia NP in vantaggio a buon ritmo, di fuori dell'Alba che prova ad avanzare. Numero 6, 29,9 i primi 400 metri di corsa da parte di Follia NP che continua in evidenza, leva di Alberto Garruto, a buon ritmo, seconda posizione alla corda per Evita Nobel che segue volentieri il ritmo della scatenata leader, di fuori dell'Alba che deve soffrire, poi Ferragnez, quindi Einstein Grad, Dandy De Godrel, l'Eboro DR, ex Lonindal, Danielino, Enea SL. Continua a darsela a gambe elevate Follia NP al comando, 59,3 per la battistrada che continua a gran ritmo, sempre Evita Nobel in seconda posizione, dell'Alba allo scoperto, quindi Ferragnez, poi ancora Einstein Grad, chilometro iniziale di Follia NP addirittura in 1,13,9. Continua indisturbata leader ovviamente Follia NP a un giro dalla conclusione, a non meno di 15 metri nei confronti di Evita Nobel, dell'Alba di fuori in corda Ferragnez, bene in pariglia c'è Einstein Grad avanti a Dandy De Godrel, dall'ultima posizione sembra volersi muovere ora Enea SL, vedremo quali anticipi e quanti anticipi troverà. Curva di destra passata in 14,9 da Follia NP che è sempre in chiaro vantaggio nei confronti di Evita Nobel, Ferragnez che sposta la terza posizione alla corda anticipando DeLorean Wise. Poi sul passo Einstein Grad, ex Lonindal, Dandy De Godrel e l'Eboro DR, il miglio in 1,57,8 per Follia NP che è in chiaro vantaggio nei confronti di Ferragnez che la riaccosta scavalcando Evita Nobel. Poi DeLorean Wise che viene in mezzo alla pista, è cotta la battistrada all'ingresso dell'addirittura d'arrivo. DeLorean Wise a largo di tutti, tende a passare. DeLorean Wise è passata in vantaggio a 100 dalla conclusione. DeLorean Wise che scappa dai rivali, viene a vincere nei confronti di Ferragnez, poi NSL, ancora Dandy De Godrel ed ex Lonindal. 1,14,3 sul doppio chilometro, DeLorean Wise, Andrea Farolfi per il training di Andrea Sarzetto, i colori della scuderia Valle Falconera, la 7 anni da Victor Joe, che trova l'aria al momento giusto, viene a dominare questa tris quarte quinte odierna. Mentre corre molto bene, prende il secondo posto Ferragnez, 1,7,15 la tris, 1,7,15,13 il quartè, poi per il quinto probabilmente ancora l'11 di ex Lonindal, ma bisogna andare dal giudice. In premiazione invece andremo a sentire le parole di Andrea Farolfi e Andrea Sarzetto, il team di DeLorean Wise.